Oggi Pocoyo e Lula vanno al mare. Ciao, Pocoyo! Ciao anche a Lula! Ciao! Esatto! Una bella giornata in spiaggia. Hanno il pranzo al sacco, un ombrellone e... Pocoyo, dove vai? Da quella parte non si va in spiaggia! Sì, bella idea, Pocoyo! Una palla! Una pallina arancione rotonda. La cosa giusta da portare con noi. Rotonda? Sì, rotonda come un cerchio. Bravissimo, Pocoyo! Sono sicuro che a Lula piacerà moltissimo correre a prenderla nella sabbia, ma ora è meglio che... Pocoyo, la spiaggia non è neppure da quella parte! Oh, mamma! Eccolo lì! E ora dov'è la palla? La vedi da qualche parte? Qual è fra queste? Qualcuno sa dire a Pocoyo qual è la sua palla? Quella rotonda! È tonda! Rotonda! Giusto, Pocoyo! La tua palla è rotonda! E ora possiamo andare in spiaggia! Il nostro amico Pato si sta divertendo un mondo! Bellissimo, Pato! Oh, ma sta attento! Per un pelo, Pato! Oh oh, arriva Lula! Povero Pato, ci aveva messo così tanto! Pato, forse la palla di Pocoyo è da qualche parte qui. Puoi guardare? Rotonda! Sì, Pato ha ragione. Qui tutto è rotondo. Ma la tua palla aveva un'altra cosa, Pocoyo. Qualcuno sa dire a Pocoyo qual è la sua palla? Anche Lula l'ha vista! No, di nuovo! Scusa, Pato. Fai la giocoliera! Che brava! Attenta! Oh no! Ciao, Ellie! Ellie! Così è un po' più difficile. Dovresti dire a Ellie com'è la tua palla. Rotonda! Arancione! No, non è quella. Che altro avevamo detto della palla? È rotonda, arancione e... Potete aiutare Pocoyo a capire qual è?
Bravi! Oh, ora che avete la palla, possiamo andare al mare? La spiaggia! Oh, la vedo! Beh, finalmente siamo qui! Evviva Pocoyo! È davvero una bella giornata per Pocoyo! E anche per me, certo! Bye bye! Ciao! Alla prossima! Shape Shuffle. A triangle. Triangle. A square. Square. A circle. Circle. Triangle, square, circle. Oh, what's this, Pocoyo? Train. I see. You've made a train with a triangle, circles, and squares. Aeroplane! An aeroplane. Can you tell me the names of the shapes? What are these? Triangles! What's this? A circle! And these? Triangle, square, circle. Do you like riddles? Yeah! Do you want to play a guessing game? Yeah! Do you want to play at guessing riddles, Pocoyo? Yes! Well, then let's play! Here's a riddle for you. She's very bouncy and happy. She jumps around all day. And when she sees her friends, she barks and wants to play. She runs and jumps so happily when she's playing with her ball. Pocoyo loves her very much. She's his friend, but doesn't talk at all. Who is it? Lula! Very good. It's Lula. Do you want another riddle? Yeah! Let's see who can guess this riddle. She's as big as a mountain and pink as the pinkest flower. She's as good as she is large, but love is her greatest power. She plays with her doll and is a great ballerina. She's speedy on her scooter. Who is she? I'm sure you've seen her. Here's another riddle. He walks in a very curious way and wears an elegant hat. He looks with his beak and feet like a gentleman. Imagine that. He dances like a robot and sings quack, quack, quack. He's yellow and quite clumsy, and water rolls off his back. Pato! Pato? Are you sure? Are you sure? Yeah. That's right. One more. Sometimes he's a rascal, but he's always lots of fun. He's our best friend and a very special one. He wears a blue cap. And now I'm asking you, who is he? Do you know who? Pocoyo! Guess them all. Terrific. Ah, è proprio una bella serata. Le stelle sono così splendenti. Se ascolti attentamente, le puoi sentire. Capisci cosa intendo?
Sì, e stanno andando tutti a letto. Lula e Pato. Guarda, ci sono Pocoyo e Ellie. Ciao, Pocoyo! Ciao, Ellie! Ciao! Sembra che anche loro stiano per andare a dormire, ascoltando il dolce tintinnio di... Oh, no! Questo suono non è proprio così dolce. Pocoyo, Ellie, sapete che cos'è? E voi? Qualcuno dice a Pocoyo ed Ellie che cos'è? Una stella! Stella! Molto carina, Ellie. Ma purtroppo è caduta. Sì, è bellissima, vero Ellie? Ma il posto di una stella è in cielo. Guarda. Oh cielo, dobbiamo correre da Ellie e spiegarle tutto sulla stella. Eccola! Ellie! Ellie, aspetta! Oh no! Ottima idea! Chissà se Pato ha visto Ellie. Dove si nasconderà Ellie? Non credo che Pocoyo la veda. Qualcuno può dire a Pocoyo dov'è Ellie? Povero ronfottino! Che succede? Non puoi dormire? Che c'è che non va? Mi sa che a ronfottino manca il dlin-dlon delle stelle che lo faceva addormentare la sera. Mi sa che nessuno riesce ad addormentarsi senza il dlin-dlon delle stelle. Ellie, forse Ellie vuol stare ancora un minuto con la stella. Grazie, Ellie. Brava! E ora, come la rimettiamo lassù? Oh sì! Il vamoosh! Perfetto! Oh, attenti!
Ecco, è lì che deve stare. Ben fatto, ragazzi! E ora, nel mondo, tutti possono ammirare la stella insieme a voi. È bello, vero Ellie? Evviva Ellie! Evviva Pocoyo! Buonanotte, alla prossima! Indovina indovinello. Ehi, ciao Pato! Per caso hai visto Pocoyo? Lo sto cercando perché mi ha detto che mi avrebbe insegnato un nuovo gioco. Beh, se lo vedi fammelo sapere, ok? Ehi, ma che cos'è? È un albero blu o una specie di ciminiera? Perché ridi in quel modo, Pato? Tu sai che cos'è? Lo sai? Cos'è che ti fa così ridere? Forse è un... Ehi, l'avete visto? Ma si è mosso! Va bene, mi arrendo. Non so che cosa dire. Ma guarda, ora ce ne sono due. Non saranno per caso un paio di quelle strane creature celesti, alieni? Qualcuno di voi mi sa dire cosa sono questi oggetti azzurri? Oh, sì! Ma allora eri tu, ho capito! Vabbè, l'avevo quasi capito. Ce l'avevo sulla punta della lingua. Il mio gioco. Il tuo gioco. Ma sì, Pocoyo, ho capito. Questo è il gioco che mi volevi insegnare. È un gioco a indovinelli, vero? Dai, fammi provare ancora. Sì, sì, un alieno. Muoio da ridere, Pato. Bene, bene, ci siamo. Mi pare che sia una specie di montagna? No! È una montagna? No, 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 infatti lo sapevo. Bene, non è una montagna. Allora è... No, non me lo dite. Che cosa? Il bruco? Questa non me l'aspettavo. Ok, ci sono ricascato. Qualcuno può darmi una mano? Voi lo sapete che cos'è? Ellie! Sì, giusto! Ellie, lo sapevo! Facevo solo finta, ma lo sapevo dall'inizio, più o meno. Giochiamo ancora! Oh sì, sì, certo, giochiamo ancora. Ora che mi sono riscaldato, sono sicurissimo che indovinerò. Non vai con i tuoi amici, Bruco? Sì, questa la so! Facile! È un fiore! Un enorme fiore rosso! Gigante! È un fiore che canta! No! No, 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 aspetta, lo so, è un elicottero. No, anzi, non un elicottero, è un mulino a vento. Un mulino a vento che canta. No. Ok, non che mi serva aiuto, ma qualcuno di voi può dirmi che cos'è? Sì, certo, è il polpo. Perché non
Ho detto subito polpo. Siete davvero bravi in questo gioco. Giochiamo ancora. Oh, meno male. Ci posso provare di nuovo. Stavolta indovino sicuramente. Ciao, Ronfottino. Forse tu mi puoi aiutare. Oh, sì, questa la so. Non ne ho idea, proprio nessuna idea. Che cos'è? Chi lo sa? Oh, sì, certo, è pato, ma certo! Sì! Ma andate già via! Possiamo fare un'altra partita? Non ne ho ancora indovinata nemmeno una, vi prego! Sì, fantastico! Grazie! Sono sicurissimo di aver imparato a giocare e stavolta indovinerò a colpo sicuro! Square. Cuadrado. Square. That's right, Pocoyo. A square has four sides. And four corners. Cuadrado. Square. Your turn. Square. Square. Rectangle. Rectangle. Rectangulo. Rectangle. That's right, Pocoyo. This rectangle has four sides. Two of these sides are longer, and two sides are shorter. And four corners. Rectangulo. Rectangle. Your turn. Rectangle. Rectangle. Hexagon. Pentagon. Pentagon. Pentagono. Pentagon. That's right, Pocoyo. A pentagon has five sides. And five corners. Pentagono. Pentagon. Now you. Pentagon. Pentagon. Octagon. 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 Octagono. That's right, Pocoyo. An octagon has eight sides. And eight corners.
Pentagonal. Octagon. Now you. Octagon. Octagon. Il buco nero. Pocoyo, Ellie e Pato. Ciao. A che cosa state giocando? Giochiamo a biglie. Sembra divertente. Vediamo. Ah, bisogna far entrare la biglia dentro quel buco, giusto? E come sta andando? E tu, Pocoyo? Ah, ma quella è una super biglia nera speciale! Ah, che peccato, Pocoyo! Ce l'avevi quasi fatta! A chi tocca adesso? Oh, oh, aspetta, aspetta! Che cosa succede? Sì! Sì, Pocoyo, ma... com'è possibile che la tua biglia si sia mossa da sola? Credo che tu abbia appena scoperto un buco nero! Risucchia tutto quello che si avvicina! Sapete cosa significa questo, vero? Pocoyo, questo non è il momento di ballare. Via! Allontanatevi dal buco! Buona idea, Pato! Aggrappati all'albero! Resistete! Beh, in effetti è divertente, vero? Ma dobbiamo tirare fuori Ellie da lì. Qualcuno accenda la luce, per piacere! Meno male! Sembra che sia tutto a posto! Ehi, un momento! I colori sono al contrario! Pato, non sei più giallo, adesso sei viola! Ellie, tu sei verde! Volete che tutto torni come prima, vero? Beh, credo proprio che si possa fare. Vuoi tornare nel mondo di prima, Pocoyo? Penso che la tua super biglia nera speciale possa essere la chiave. Lei potrebbe farci tornare a casa. Esatto, Ellie. In questo mondo la super biglia nera è bianca. E adesso? Ecco fatto! Un buco bianco! Forza! Tutti dentro! Che cosa succede, Pato? Non vuoi tornare del tuo colore giallo? Questo non è il vostro mondo! Siete tutti di carta! Sarà meglio trovare la biglia! Molto bene, Pato! Non ci posso credere! Adesso siete dei palloncini! Ah, oh,
Finalmente, finalmente a casa! Non avete dimenticato niente, vero? Bella domanda, Pato! Che cosa facciamo con la biglia? Sembra che a poco io sia venuta un'idea! Un razzo! Allora, diamo inizio al conto alla rovescia! 3, 2, 1, 0! Guardate! Una notte magica! Alla prossima! Shape Shuffle. A triangle. Triangle. A rectangle. Rectangle. An oval. Oval. Triangle, rectangle, oval. What's this, Pocoyo? Submarine. I see. You've made a submarine with triangles, ovals, and rectangles. Robot! A robot! Can you tell me the names of the shapes? What are these? Triangles! And these? Rectangles! Rectangles. And these? Ovals! Ovals! Wonderful! Triangle, rectangle, oval. Guardate, ecco Pato e Pocoyo. Ciao Pocoyo. Ciao Pato. Ciao. Con cosa giocano? Qualcuno di voi lo sa? Sì, una palla! Ed è anche molto bella! Così rossa ed elastica! È nuova? Direi che anche a Ronfottino piace la palla! Ciao, Ronfottino! Ah, non c'è niente di più bello di una palla nuova nuova, vero? Pocoyo, Pato, credo che Ronfottino voglia giocare con voi. Povero Ronfottino. Pocoyo e Pato pensano che sia troppo piccolo per giocare con la loro palla. Ahimè! Cosa intendi fare ora, Pocoyo? Dove si sarà cacciato?
Qualcuno sa dire a Pato e Pocoyo dov'è Ronfottino? È sull'albero! Oh no, è volato via! Ora come farete a riavere la vostra palla? Bella trovata, Pocoyo! Il Vamoosh! Piangere, Ronfottino! Potete aiutare Pocoyo e Pato? Cosa dovrebbero fare per ridare la felicità a Ronfottino? Farlo giocare! Visto? Esistono cose più belle che avere una palla nuova. Ad esempio, far felice un amico. Bene, direi che tutti e tre si stanno divertendo un mondo. Evviva Pocoyo! Ciao, alla prossima! Ciao, Pocoyo! Ciao, Nina! Ciao! Vedo che state giocando a tennis! Bravissimo, Pocoyo! Hai guadagnato un punto!
E un punto per Nina! Oh, ciao, Pato! Qual è il problema? Quei punti non valgono! Ma, Pato, perché non valgono? Ah, giusto! La palla che stanno usando non è quella giusta! Un pallone da pallacanestro! Sei sicuro, Pato? Spettacolare per Pato! E adesso che cosa c'è, Ellie? Neanche questo punto valeva! Il pallone non è passato tra i pali. Ma quali pali? Calpestato la linea. Ma quale linea? Vai, Pato! Segna un punto! Pattini a rotelle! Ah, è una regola nuova! Il tempo è scaduto! Che confusione! È tutto questo solo per segnare un punto! Ma chi se ne importa dei punti? La cosa più importante è divertirsi facendo dello sport! Oh, ci picchia! Ciao, ciao!
Ciao, Pocoyo! Ciao! Ma guarda, delle costruzioni! È la giornata ideale per giocarci! Ecco delle altre costruzioni! Avete visto? Forse non era niente. Ok, stavolta ho proprio visto qualcosa. Qualcuno sa dire a Pocoyo cos'è successo quando si è messo a canticchiare? Le costruzioni si sono mosse! Accidenti, guardate come si muovono! Beh, direi proprio che non sono costruzioni normali. Adorano la musica, non è vero? Queste costruzioni hanno proprio il senso del ritmo, non trovate? E quando si fa silenzio smettono di muoversi. Oh, che idea grandiosa! Vediamo cosa succede suonando diversi generi di musica. Il rock and roll, oh sì! La musica jazz, la mia preferita, Pocoyo. Ah, la musica classica, che suono imponente! Pocoyo, Pato sta... Ecco... Pocoyo, devi aiutare Pato a scendere! È bloccato in cima alle costruzioni! Sei proprio sicuro che sia la soluzione giusta? Ricordi cosa succede quando si ferma la musica, Pocoyo? Qualcuno può aiutare Pocoyo? Vi ricordate cosa succede quando la musica si ferma? Le costruzioni cadono! Cadono tutte giù! Già! E se cadono le costruzioni? Cade anche Pato! Pocoyo, svelto! Come puoi salire lassù a salvare Pato? Certo! Il Vamoosh salverà la situazione! Thank you.
bel salvataggio, Pocoyo! Bravo! Caspita, che avventura! La musica è davvero meravigliosa, vero? Evviva la musica! Evviva Pocoyo! Ciao ciao, alla prossima! Want to play a game with Pocoyo? Choose a level. Level 2. Look, it's raining shapes. Let's catch them. Catch the shapes that match the shape on the bucket. Use the arrows to move Pato. Only catch the shapes that match the bucket. Now you try. Use the arrows to move Pato. Catch all the rectangles. 3, 2, 1. One more to go. Use the arrow buttons to move. Catch the shapes that match the button. Phew, that's all the shapes. What shape is next? Triangle. Look at the bucket. And now... Just one more to go. Triangle. Amici. Ciao, Pocoyo. E questo cos'è? Sembrerebbe proprio... Oh! Che oggetto strano! È di un bel colore acceso! Qualcuno di voi sa dire di che colore è? È rosso! Giusto, è... Oh!
Però prima devi riuscire a prenderlo. Già, ma... uffa, sembra un'impresa facile. Ma forse vuole solo giocare, Pocoyo? No, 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 Pocoyo, non è proprio il caso di fare in quel modo. Sì, certo, capisco che vorresti prenderlo, Pocoyo, ma... ha parlato! Sì, ha parlato! Forse qualcuno dovrebbe rispondergli. Tu, Pocoyo. Vai, ora tocca a te, Pato. Però non sembra che funzioni granché. Così funziona. Oh cielo, e ora dove va? Pensate che possa tornare se lo chiamiamo tutti dicendo dove sei? Bene, pronti? Dove sei? Ancora una volta. Dove sei? Dici che possiamo fare di meglio, Pocoyo? Più forte! Ancora una volta. Dove sei? Sì, certo, Pocoyo! Era proprio lì! Proprio un dispettoso birichino, Pocoyo. Questo deve essere un altro amico. E un altro ancora. Ma insomma, quante forme ha? Contiamole. Uno, due, tre! Ciao, Ellie! Ho l'impressione che il tuo nuovo amico voglia dirti qualcosa, Pocoyo. Tu che dici? Ah, forse ballare gli ha dato un'idea. Mi piacerebbe proprio sapere cosa hanno in mente. È come se avessero in serbo una sorpresa. Ori.
Pocoyo! Che musica meravigliosa! Evviva Pocoyo! Evviva i nuovi modi di giocare! Ciao ciao! Alla prossima!